I con tre. I vai. I bati. Immediatement. Si. I bati. I vai. I min. Vos orres. I recoil. Vos orres. Immediatement. I push du boh. Si. I recoil. I recoil. I vai. I min. Buongior. I bati. Si. Si. I bati. Si. Buongior. I bati. I bati. I push du boh. Vos orres. I push du boh. Si. Immediatement. Buongior. I push du boh. Vos orres. Vos orres. Vos orres. Vos orres. Vos orres. Vos orres. I bati. Buongior. I bati. Si. Si. I min. Vos orres. I bati. Si. defenses. Vos orres. Vos orres. Vos orres. Vos orres. I bati. Si. Vos orres. I bati. Si. Grazie a tutti. Buongiorno. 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 I Bati, sì, I Bati. Vosovras? Sì. Vosovras? I Bati. Buongiorno. Sì, I Bati. Sì, I Bati. Grazie a tutti. Sì immediatamente, i bati, it will call. Sì, compro immediatamente, i bati, i bati, immediatamente. Sì, i bati, i bati. Vosaltres? I bati, i bati. Sì, i bati. Sì, e bate. Vosodras, e bate. Sì, e bate. Sì, immediatamente. E puce do bó. Sì, e vai. Sì, e vai. Sì. E bate. Sì, e vai. Sì. Sì, e vai. Sì, e vai. E vai. Sì. Sì, e bate. Sì. E ru cao. Sì, e v yaz. Sì, e p fly. E vai. compre, immediatement vos odres, si e bate si e compre, e bate e mi, bonjour, e vai immediatement si, immediatement e bate, vos odres e mi e bate vos odres, bonjour si e compre e vai si, si va e rebarai e me, immediatement e va, immediatement e me, immediatement vos odres, si e me vos odres, si compre e mi e vai e compre vos odres e bate e bate e bate e bate bonjour e vai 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 bonjour e vai e vai e vai e vai e vai bonjour e vai e vai e vai e vai si e parte di parte di parte Sì, io ho poi, e mi? Sì, io ho poi, e mi? Sì, prima con brù, sì, prima con brù, sì, sì, i bati, i bati, buongior, i bati. Sì, i bati, i bati, i bati, i bati, i bati, i bati. si si immediatement i bati i min i bati i min i bati i bati i bati i bati i bati i bati i i buongiorno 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 Sì. Sì. Inmini. Voi cerare. Sì. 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 Grazie a tutti. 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 Yeah. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.